Ma le partite vanno giocate. Ma che c'entra il Blasone, perdonami. Il Blasone ed Erbetis è giustamente uguale a quelle tre squadre. Ma che ne frega a me del Blasone, tu devi guardarci. Ma scusami Stefano, io questi discorsi da te non me li aspetto. Ma tu che mi vienes a parlare del Blasone, quando poi in campo il Blasone cosa conta? Tu dici mi chiamo Roma, devo vincere contro Erbetis. Non è vero. Non è vero, le partite vanno giocate. Cosa conta il Blasone? Sono quarti in classifica. Ma che c'entra? Se incontro il Bayern Monaco non devo guardare il Blasone della forza della squadra perché giustamente poi parla al campo. Poi ti fanno un bucio da culo come l'acqua sanchiera. Però giustamente il Blasone e la forza della squadra non la guarda. È quello che pensava anche il Barcellona. E poi ha preso una sveglia che non finiva più. Barcellona neanche non è tre anni fa da mia. No, infatti è primo in Liga. È primo in Liga. Scusa Stefano, è primo in Liga. Come la Liga era forte. E adesso non è forte la Liga. Scusa, è che mi perdi mai. Come Erbetis è prima. Morbo, fenomeni. Morbo, se ne avremo una pipa.